Pace, shalom a tutti, che Dio vi benedica insieme a tutti i vostri cari. Leggiamo Vangelo di Luca, capitolo 2, la seconda parte di capitolo 2 del Vangelo di Luca. E che Dio sia con noi perché possiamo capire com'è veramente la storia del nostro Salvatore Gesù Cristo. Amen. Oggi, capitolo 2, versetto 21. Cominciamo. Quando furono passati gli 8 giorni per circonciderlo, gli fu dato il nome Gesù. E questo nome Gesù in quest'epoca si dice che deve dire nell'ebraico, ma nell'ebraico per il popolo ebreo, per l'Italia Gesù Cristo, per Brasile Jesus Cristo, per inglese Jesus, per spagnolo Jesus, ma ci sono aquelle persone che non capiscono che Gesù anche ascolta il nome Gesù, ascolta il nome Gesù e ci risponde. Amen. Qui ha dato il nome Gesù. Quando Gesù è nato, prima di Gesù nascere, l'angelo ha parlato a Maria che doveva chiamare Gesù, che dell'ebraico aramaico Yeshua. E cosa significa questo nome? È salvezza. Salvezza di Dio eterno. Questo è il significato sia Yeshua, Gesù, Jesus, il significato è la salvezza del Padre Celeste. Amen? Como era stato chiamato dall'angelo prima di essere concepito in grembo. Venuto poi il tempo della loro purificazione, secondo la legge di Mosè, lo portarono a Gerusalemme per offrire al Signore, como está escrito nella legge di Mosè, ogni marchio primogenito sarà considerato sacro al Signore, e per offrire il sacrificio, come dice la legge del Signore, un paio di tortore, è così sta scritto, difficile di parlare, un paio di tortore e 2 giovani colombi. Amen?
le persone, gli ebrei, quelli che erano in obbedienza al Dio eterno, non viveva una vita impura, non era come i gentili. Mai si può dire che Maria era peccatrice come io, come tu. No, perché lì il popolo ebreo faceva dei sacrifici. In quell'epoca non c'era ancora il sacrificio di Gesù Cristo. Allora ogni situazione doveva portare sacrifici di animali nel tempio. E quando una donna partorisce, c'era un periodo, un tempo di impurità. Allora non era perché aveva peccato, appena un periodo di impurità doveva offrire un sacrificio. È per questo che dice dove está escrito? Como está escrito nella legge di Mosè, ogni maschio primogenito sarà considerato sacro al Signore e per offrire in sacrificio, come dice la legge del Signore, un paio di tortere e 2 giovani colombe. Questo sacrificio era per Gesù perché era il primo e anche il maschio. Ma anche Maria doveva offrire sacrificio dopo forse un mese. C'è un tempo per il maschio e c'è un tempo un po' più grande per femmine. E lì fino a quando Gesù è morto era così la legge e doveva osservare. Quelli vero ebreo, quella persona che era un vero ebreo, praticante della legge, loro non vivevano, forse sto sbagliando la parola, ma loro non vivevano in peccato come i gentili, come i pagani. E per questo non si può dire Maria peccatrice come io, come tu. No, perché loro avevano timore da Dio e loro non vivevano nel peccato. C'era quelli che peccavano, ma aveva la punizione di Dio. Ma quando Gesù è nato, dopo un periodo che è andato nel Tempio, ha dovuto offrire sacrificio per Gesù perché è maschile, il primo maschile che è nato di Maria, ma anche Maria doveva offrire un sacrificio per conta della impurità di avere, quando si nasce c'è il sangue, una donna che c'era con sangue era considerata impura, non poteva uscire di casa. È molto diverso di oggi. Se tu pensa di fare un'interpretazione della Bibbia come è nel contesto di oggi, come è in questi giorni, fa un sbaglio troppo grande.
Dobbiamo osservare tutte le abitudini del popolo ebreo prima di parlare delle cose che non sono su internet o anche sulla chiesa. Perché Elisabetta, Giovanni, Zaccaria, Giuseppe, Maria, Gesù erano delle persone che avevano timore di Dio, avevano la santità e anche offrivano il sacrificio per ogni cosa. Per questo non si può dire che Maria era come io e tu, peccatrice. E poi se tu stai in Gesù Cristo, ora noi dobbiamo fuggire del peccato. Non stare sempre peccando come se fosse una cosa normale. Le dottrine, ci sono alcuni personaggi che non parlerò il nome per conto che c'è qualcuno che non gli piace, ma queste dottrine dopo 1500 fino ad oggi predica un Vangelo che tu puoi vivere di qualche modo, che non predica la santità. E la grazia di Dio non ti libera per peccare. Ma noi pecchiamo, ma dobbiamo chiedere perdono a Dio ogni volta e chiedere a Dio perché ti liberi del peccato. Non puoi vivere come se il peccato fosse qualche cosa normale, un'abitudine normale. Non, se è credente non è un'abitudine normale. E poi ci sono molte persone in chiesa che pensano che sono salvati, ma vivono una vita di impurità e poi in cielo non entra la impurità. Il sangue di Gesù ti purifica, ma mettiamo il sangue di Gesù su di noi e anche andiamo via dal peccato nel nome di Gesù Cristo. Amen, amen, amen. E poi loro hanno andati nel Tempio, ha portato questo sacrificio per Gesù, che era il primo maschile, doveva fare ogni volta che abbiamo un figlio, dobbiamo offrire il sacrificio di Gesù su quel figlio. Amen, perché oggi non si va con torture o colombi, ma dobbiamo chiedere il sacrificio di Gesù per proteggere il tuo figlio e i tuoi nipoti nel nome di Gesù. Amen. Le cose spirituali sono le cose molto serie. Non è qualche cosa che dobbiamo vivere da qualche modo. E qui disse, e poi lì ha trovato Simeone e Anna, e poi disse, ora c'era in Gerusalemme un uomo chiamato Simeone, era un uomo giusto e pio e era un uomo giusto e pio e aspettava la consolazione di Israele e lo Spirito Santo era su di lui.
Anzi, dal Spirito Santo gli era stato rivelato che non sarebbe morto prima di aver visto il Cristo Messia del Signore di Dio eterno. Andò dunque al Tempio, mosso dallo Spirito. E già aveva molte persone servitori da Dio eterno che era pieno dello Spirito Santo, che era Maria. Prima di Gesù nascere, Maria era piena dello Spirito Santo e piena della grazia di Dio. Noi abbiamo lo Spirito Santo, abbiamo la grazia di Dio per fede in Gesù Cristo. Ma la Bibbia dice che Maria forse aveva 3 mesi incinta, ma lei già era piena della grazia di Dio e dello Spirito Santo. Conosci questa storia di Maria? Ou salta quando leggi il Vangelo? Andiamo. Anche questi Simeone, Anna, anche loro erano persone piene dello Spirito Santo. Erano delle persone giuste davanti a Dio. Non erano persone come i pagani, i gentili. Loro erano diversi. Non confondere quelli religiosi, farisei, sadducei, non confondere con quelli servitori da Dio che era giusto. Zaccaria, Elisabetta, Simeone, Anna, Maria, erano delle persone giuste davanti a Dio, piena dello Spirito Santo. E Maria stava piena della grazia di Dio e dello Spirito Santo. Amen, amen, amen. Non mesclare tutto le persone, perché anche in cielo non saranno tutto nello stesso posto. Ognuno avrà il posto che merita per andare nella santità e fare l'opera di Dio in terra. Alleluia, gloria a Dio. Non c'è il comunismo in cielo, neanche in terra c'è. Ma io voglio dire che lì ognuno riceverà di accordo con quello che ha fatto in terra, i salvati, perché quelli che non sono salvati vanno all'inferno. Vieni con noi, Gesù, Signore, che la tua parola parla con noi e anche il tuo Santo Spirito ci aiuta a capire. E qui dice, anzi dallo Spirito Santo gli era stato rivelato che non sarebbe morto prima di aver visto il Cristo del Signore. Da 4.000 anni il popolo di Israele aspettava il Messia. E questo Simeone era vecchino, ma lo Spirito Santo ha rivelato che lui vedeva il Messia. E poi è arrivato il giorno di vedere il Messia. Amen. Glória a Dio. Oh Signore, aiutaci. Andò dunque al Tempio, mosso dallo Spirito Santo, e mentre i genitori portavano il bambino Gesù per fare a suo risguardo,
quando ordinava la legge. Egli lo prese tra le braccia e benedì Dio, dicendo: Ora, ó Signore, lascia che il tuo servo se ne vada in pace, secondo la tua parola. Perché i miei occhi hanno visto la tua salvezza. E questo che è il nome di Gesù, salvezza di Dio, che tu hai preparato davanti a tutti i popoli, luce che illumina le genti e gloria del tuo popolo Israele. Noi sappiamo che fino ad oggi ancora non è tutto Israele che crede in Gesù Cristo, ma sta avvicinando presto. Loro occhi saranno aperti e capiranno chi è veramente il Messia di Israele. Amen, amen, glória a Dio. Dobbiamo credere. Ora, suo padre e sua madre rimasero meravigliati di quanto era stato loro detto di lui. Simeone li benedì e a Maria, sua madre, disse: Ecco, egli è posto per la caduta e per la risurrezione di molti in Israele, e come segno di contraddizione, sicché una spada trapasserà la tua anima, affinché vengano svelati i pensieri di molti cuori. Vi era anche una profetessa, Anna, figlia di Fanuele, della tribù di Aser, molto avanzata in età, che era vissuta con suo marito 7 anni dopo la sua verginità. Dopo lei è sposata, è vissuta 7 anni con il marito morì. E poi lei è stata da sola tutta la vita, come una serva di Dio Padre. Lei aveva, ma da molti anni, lei era lì nel Tempio aspettando vedere il Messia, e poi è arrivato il giorno di vedere il Messia, e che era vissuta con suo marito 7 anni dopo la sua verginità, dopo che è sposata. Lui è stato vivo 7 anni, poi è morto, e lei mai è sposata. È rimasta vedova e giunta all'età di 84 anni, non lasciava mai il Tempio e serviva Dio giorni e notti con digiuni e preghiere.
Arrivò essa pure in quella extensa ora e rendeva grazie a Dio e parlava del bambino a tutti quelli che aspettavano la liberazione di Gerusalemme. Amen, amen, gloria a Dio. È così. Quest'epoca non ci insegna più a vivere per Dio come Anna viveva. In questo mondo, in questa epoca, molta vanità. Ognuno vuole fare quello che il cuore chiede e poi dice che è amore. Ma il nostro amore in primo posto è per Dio, è per Gesù. Non è per gli uomini e neanche donne, è per Gesù, che Gesù ci libera dalla prigione sentimentale e ti porta a obbedire, andare in santità davanti a Dio. Vieni con noi, Signore, aiutaci, noi e la nostra famiglia. Dobbiamo leggere il Vangelo di Gesù, guardare come Gesù ci insegnava, anche gli scritti apostolici, perché qui sta la vera dottrina. È qui, nella parola di Dio. Amen, amen. Io fermo qui, alla prossima, e che Dio vi benedica, a voi, tutti i vostri parenti, tutti quelli che desidera servire a Dio, desidera andare con fede in Gesù Cristo e in santità. Che Dio vi benedica con la benedizione della pace, della salute e la benedizione della prosperità per la gloria di Dio. E vi lascio alla prossima pace. Shalom.